Che cosa stai mangiando? Genape Credo Vuoi un po'? Non ci posso credere Cazzo! Sono qui! Le dupature! Merda! Sono entrati! Mi prepari una fetta? Anzi, meglio dire Ma che cazzo vi prende, eh? Vi sembra questo il momento? Scusa, ma tu non l'hai fumata la canna? Meglio controllare le tubature Andiamo Grandiamo